Quando ero bambino, il mio paese non era come lo potete vedere voi oggi. Il mio paese non aveva certo i palazzi di cemento, le strade asfaltate, i parcheggi, i supermercati, i centri commerciali. No, nel mio paese c'erano poche case di mattoni, tantissima terra, le strade erano sterrate, piene di buche che diventavano fango quando in una giornata come questa veniva a piovere. Poi c'erano tanti alberi, c'erano gli animali della fatica, li chiamavamo noi, c'erano le galline, qualche capra, qualche mucca. I più fortunati avevano l'asino, perché l'asino potevano attaccare un piccolo aratro e potevano lavorare meglio la terra. E noi non avevamo certo i giochi che oggi hanno i bambini, i ragazzi, non avevamo cellulari, PlayStation, computer, avevamo qualche cassetta di legno, avevamo qualche cuscinetto per fare un carrettino, dei gessetti, dei pezzi di corda. Ma avevamo tantissima energia, avevamo tantissima voglia di correre, rotolarci, litigare, stare in mezzo a quel fango e goderne assolutamente fino alla fine. Ricordo che c'era un luogo del mio paese dove c'erano due piccoli laghetti che si erano formati per una cava di mattoni, d'argilla, con le quali ci facevano i mattoni, e il pomeriggio andavamo lì a cercare di prendere qualche pesce, qualcuno magari pure ci riusciva. Poi arrivava sempre al mio paese un momento nel quale calava la nebbia e sembrava strano, ma quel momento coincideva sempre con la chiusura della scuola, perché la scuola era proprio un momento vero dove potevamo incontrarci tutti quanti. Poi ritornavamo nelle nostre case, e però a quel momento di noia corrispondeva sempre l'arrivo del circo. Sì, il circo arrivava sempre quando la scuola era terminata. E il primo a farsi vedere, ma più che vedere, il primo a farsi sentire, era una specie di imbonitore. Aveva un vestito tutto strano, le scarpe larghe, il nasone grosso, indossava un cappello a cilindro e urlava ad ogni ragazza e ad ogni finestra. E faceva più o meno così faceva. Vengono, vengono, signori! Sono cadute le montagne per gli applausi e
Thank you.